saluti a tutti da cuccioli allevamenti e da questi due gecchini a pelo ruvido lei che sarà che mi sa che rimarrà con me e lui che è un broken pieno mentre lei una ruvidona sono i bimbi della nostra pixel vero e questa bimba qua magari rimane con noi vero siamo ancora indecisi adesso vi decideremo però volevo presentarveli tutti e due perché sono bellissimi sono simpaticissimi bellissimi tu che senti il collo ciccio merluzzo sei un ciccio merluzzo tu timidini e bravi come la loro mamma vero saluti a tutti cuccioli allevamenti